Finalmente Publac Yeee Dai allora Primo video Della vanilla su Minecraft Java Multiplayer Finalmente abbiamo qualcuno in vanilla Con cui giocare E allora Qua c'è un problema perchè Nel bioma nevoso non ci sono animali A volte c'è qualche coniglio Ma per il resto fa schifo Per la regna vado a vedere Se c'è qualcosa giù Ok bravo Direi che questa qua è una bella zona Per farci un po' il villaggetto Sì possiamo pensare a qualcosa Là c'è una foresta Due alberi Bella foresta due alberi Sì sì Bella foresta Tre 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 c'è neanche un altro Tre tre attenzione è una grande svolta Va bene Qua c'è già della pietra Ok lì c'è del carbone Va bene Dai non fa troppo schifo Cioè fa schifo però non troppo Vabbè al massimo viviamoci Bandoci di O di carne di zombie Oppure di grano Eh al massimo il grano Esatto No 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 il grano Di grano si vive Senza problemi Allora io già inizio a fare le varie cose in pietra Però dov'è che sei finito No niente sono qua che ci sono due alberi e li sto spaccando A che coordinata sei? Meno 72, 131, 87 Vabbè non siamo troppo distanti No no ma siamo anche nella montagna Comunque cerchiamo di ripiazzare gli alberi Perché ce ne sono pochi Almeno facciamo Sì esatto Le foglie di quello spruzzo dovrebbero adesso darmi degli alberelli Sì eh io devo fare un attimo una cosa nelle impostazioni Aspetta eh Vabbè tanto Vediamo tutto il tempo che ci fa eh Ok È rimasto da sopra lo spruzzo Ok Vado a vedere se qua ci sono dei sapling Aspetta adesso è una renderizzazione divina Io adesso 15 c'è anche Mi abbassano avanti Ne ho fatti 32 In teoria Come le 32? Ma cos'hai? Ora ora vedi pure la luna Sì è proprio come direcce No Sembrano tanti però non sono nemmeno Oh a me Non sono ne avanzato così Non mi lamenta Ma a sto punto è ottimo Sì ma infatti c'è gente che gioca con 6 chunk poveretti Dov'è che si va per i chunk? Nelle impostazioni Eh in che parte? Io ti ho fatto il piccone Ah aspetta Video 7 Oh ho capito Metto un 19 chunk C'è la simulazione che sono C'è un'altra roba E poi i chunk di renderizzazione Sì sì l'ho già fatto Ho fatto una pentina Io ci ho fatto tutti gli utensili Ho fatto spa Dash e piccone di pietra Tutte e due Ok ho due sapling Quindi si vieni da me Due alberi mi hanno dato due sapling Ti pare normale Perfetto Sessionale proprio guarda E invece qua lo spruce Va che sta già venendo notte Eh Un sapling di spruce GG Vai Io ho un Un'è decina di legno Sì sì ma adesso Ci rifugiamo un attimo qua dentro eh Ci rifugiamo un attimo qua dentro Prendi il carbone Hai preso il carbone? Eh no è qua Infatti adesso lo prendo Intanto faccio un paio di torce Per non vedersi al buio La sera Esatto Mi servirebbe anche del cibo Sinceramente Dammi una torcia Ok Ah giusto perché tu Poi me la faccio anche io È molto più comoda Tu non te lo vedi vero? No? No no Ora me la faccio Eh bravo Io invece ti vedo che fai luce Attento arrivano zombie Bravo Eh ci serve del cibo Perché così non possiamo andare avanti La carne di zombie non c'è? Vai però No ma Ci serve l'acqua Non ci riduciamo a tanto Oh oh un seme E anche tre mini zombie Lo killo io Lo killo io Lo killo Oh madonna mia E c'è? Ma dai sei morto Ma come? Tra tre mini zombie da dietro Sono Sono letali Tre mini zombie da dietro Ok ci siamo Abbiamo risolto un po' La situazione con gli zombie Come vedete la mia vita Tre cuori Fuori è un bel Un bel monico Non lo zoom Non lo fa mai È un bel Ma che belle porte che hai fatto Eh lo so Non hanno senso Aspetta un attimo che le sistemo dai No è già fatta così Mi danno fastidio Mi danno fastidio Dammi l'altra porta Se riesci Se non riesci Mi la dai comunque Ok Ma io direi Fare una cosa bella easy E mi hai giulato il blocchio Vabbè Esatto Vendete La crafting A te palla Mettila da un'altra parte Che qua Non è ben accetta Che poi faccio Pappa Geniale Metti dei blocchi qua Tranquillo Tranquillo Fammi una pleasure plate Come prima Come prima Non ci possiamo lamentare E si chiude sempre Perfetto No Non c'è l'entra Perfetto Direi eccezionale Ah perché No ho già risolto E questo qua Andava di un blocco più avanti Anche sopra magari Ok dobbiamo Appena arriva il sole Dobbiamo poi riscendere a valle Cercare di Trovare qualcosa Qualsiasi cosa Qualsiasi cosa Va bene Ah vieni c'è uno zombie Dai vieni T'ammazzo Te No Non lo preso Te Ah no Mi hai rubato la kill E niente E la kill Comunque È un inferno Qua fuori Sassi C'è troppo presente No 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 Infatti domani dobbiamo farci subito i letti Sì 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 Dobbiamo scendere a valle Cercarti di trovare un bioma Che non sia nevoso Che c'è? Niente Ok Aspetta che Cos'è successo? Eh mi serve la torcia Che non vedo Ma è vero il carbone Ce n'è solo uno Vabbè No due Ferro Ferro Si gode Infatti ho un pezzo di carbone E altro carbone Ok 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 siamo Quanto carbone Ok ok Ho scavato nella direzione giusta Abbiamo cose Ho trovato una vena di carbone decente Adesso abbiamo le torce per te Che non è l'optifine Invece quella di prima era deficiente Esatto Erano due pezzi così Madò che vena Vieni vieni da me Sassi Vieni da me Ok dai Così almeno quello anch'io No Stavo cercando di trovare Una bellissima miniera Eh va che roba Pieno di carbone Pieno Scusa volevo mirare Eri in mezzo Il punto è che ho fame Non rigenero la vita Non darmi i pugni Che poi ci muoio No si e non l'ho fatta apposta Va bene Vai va bene così Sei pezzi di ferro Sì va benissimo Ascoltami E io spacco Spatta fatta a scala Fatta a scala Io spacco non mi interessa Va bene Non uso la scala Bravo Porco cane È un gecchino Stava lì a camperarsela Davanti la porta Esatto Ci manca solo che ora C'è quella porta E ci entra quella riete Palese Palese Proprio quella riete Sì Ormai Non sento rumore di cavè Oh altro carbone Buono Un attimo Si era Buggato malissimo Un pezzo di carbone Ok ok Sta tornando il giorno Io sto Ho messo a cuocere il ferro No ma io sono completamente nel buio Non so nel video Come renda questa cosa Comunque Scusate se non avete visto Una mela Fino ad ora Cioè Tecnicamente puoi alzare la Roba no? La luminosità Vabbè fa niente Sì comunque ti ho messo le torce Adesso sono venuta Io me la prendo Perché sono senza Bravo Sì ma io ne ho 22 adesso tipo Quindi dai tieni Io No ma io tipo 24 di carbone Ho trovato una vena E io 18 Però comunque Per il video no? È venuto giorno Andiamo un po' giù Dalla montagna Sì sì Qua c'è il ferro Che ho messo a cuocere Dov'è? Mettino in deformati diversi Magari È quello che ho fatto infatti Solo che non è No perché l'avevo già preso Eh muoiono Io non ho vita Eh neanche io Zombie morto Là c'è un creeper Qua c'è un altro stray Dove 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 Una freccia e muoio eh Guarda che Guarda che Atterrò attento magari Siamo circondati dai creeper Questa cosa non mi piace per niente Io ho tre cuori Andiamo subito Prima di prima A prenderci No non è di qua Di qua c'è Ok di là Pablo sto arrivando da te Sì Oh là c'è una caverna È bello Però non abbiamo Ecco Ah no tu sei mio amico vero? Sì Oddio un creeper Lui non è mio amico No Eh vieni giù da me Perché adesso Ma è fonte da uomo a uomo? No Non voglio rischiare Qua c'è del carbone Ma c'è anche un creeper Ecco Siamo andata alla lentezza Mi serve il cibo troppo C'è una caverna eh però Aspetta che qua Dov'è il creeper? Ok è andato alla famoc Uno di ferro Che culetto eh Lesgoski Tecnicamente sono al sicuro qua no? Dove sei? Oddio Torni No Ecco Pablo quando c'è il creeper? Avessi un secchio d'acqua Sì Sì C'è il creeper che ti continua a seguire È una bata Sì C'è un tricket e tracchete Me ne scendo subito Tricket e tracchete Ok ti ho avuto visto E appena saremo messi meglio di vita Andiamo in quella caverna Sì il problema proprio è che Non ci sono animali qua Fai da cercare qualcosa Che sia un animale Sento il rumore di uno zombie Pure io Ma tu hai la narrazione del gioco Proprio i sottotitoli Posso metterli però Io ce l'ho A me piace onestamente O no Ho tre di Di cosciotto C'è un villaggio Dove Ah c'è una cassa di villaggio Sì è vero è davanti Meno male perché avevo anch'io tre cosciotti Ci siamo salvati come Madonna Mi ha fatto un paura strano Tre cosciotti un cuore Che sa Allora accendiamo Assoluto Cassa con un lingotto di ferro E me la chiamiamo E si si spera Ti craftano con una difficoltà estrema Ma sono utili C'è difficoltà estrema Un momento Mettiamoci anche uno zombie Ma infatti adesso andiamo E raidiamo tutto il villaggio adesso Ok Facciamo che io prendo questa casa Questi qua vivono di niente Fami prendere questo qua a me Stoletto a me Così abbiamo i nostri due letti In più io ho trovato delle patate da cuocere Ok l'iron golem dopo lo facciamo Appena mi rigi Sì Panini E snowball Panini Buono Sì sì Adesso io metto a cuocere le patate che ho trovato E me le magno Una dall'altra bella sfornata Nell'igloo hai visto se Ah no non è quel tipo di glue Vabbè prendiamoci anche la campana Già che ci siamo dai Chi se ne frega Magari se dobbiamo fare una farm di Di pillager Ci abbiamo la campana Che è un oggetto indispensabile Sappiamo noi Una farm Di piglin Che serve solo a vederli attraverso i blocchi Ma vabbè Esatto Proprio per questo Sì qua c'è un letto rosso Lo vuoi? Che è il colore che ti rappresenta in assoluto Sì ok Ok Continua il villaggio E niente ho preso un altro mezzo cuore di danno Perché Io invece sto mangiando le patate E ho rigenerato vita E si gode Ah ma sti qua non hanno niente in casa Non hanno neanche una casa Eh purtroppo non ne hanno niente è vero Un fabbro godo Cosa c'è? Pablitos Fisico d'acciaio Ferri del mestiere Bravo Una sella Godo Io mi riprendo anche la cassa Una sella Una chestplate e basta Poi dopo ti rito anche a te Io Gagabondo che sono io Questo qui è buono Non lo so Il tavolo quello là Per Che per Eh sì Quello là tipo per Upgradare gli utensili E le armature È buono Che si chiama Lo Smitting table Eh serve per fare le robe in nederite Sì esatto Ma è buono Perché si crafta Mi ricordo con il ferro e il legno Sì vabbè Si fa Quattro di legno Due di ferro Sì sì Però prendilo Prendilo Non ha senso sprecare materiali Se ce l'abbiamo davanti Delle volpi nevate Davvero? Sì Ma io devo mangiare Sto facendo gli screenshot Ok ho fatto gli screenshot Perfetto Maiali E mucche Selvaggina Cioè hanno la selvaggina Questi salvatori Hanno la selvaggina Chi? Sa Hanno la selvaggina Ti sa che hanno la selvaggina Oh Eh Posso applicare Oh Poi c'è un calderone Io me lo prendo Cioè Fa sempre il comodo Ho buttato Ok adesso abbiamo cibo Che non ha senso sprecare Quanto è che è un calderone Otto di ferro Non ha senso Anche se non ci servirà niente Però Dai torniamo un attimo in base Facciamo il punto della situazione E vediamo poi cosa fare Io Ho Sette panini Non c'era niente di cibo comunque qua No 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 C'erano gli animali Ah aspetta C'è l'iron golem Ora lo vado a fare io Che sono molto abile L'iron golem Mi piace ammazzarli Ho già picchiato io Mi dispiace L'hai già fatto tu? Ma io l'ho visto un altro qua Ah ce ne sono due No scusa Gli ho dato un pugno E non mi sta più seguendo O è stupido? Forse sta arrivando Ce ne sono due Pabllo Ok Eh si mi sta seguendo Ma mi ha visto di nuovo Attento perché non devi avere blocchi vicino Perché se sale appunto Pabllo scappa Fatti un pillar dove non ci sono tanti blocchi Tipo là sopra Esatto No ma ora si si attizza con me È un problema Eh non è più arrabbiato con me No Stare un golem Mi sta antipatto Vieni da me Sassi Vieni da me L'ho picchiato Ma vieni da me È dietro di me Oh Questo è un bel problema Ti ha tirato un'accettata Se giri attorno a me Tranquillo Se giri attorno a me Io lo picchio Tranquillo Vengo qua Mi faccio un pillar sotto i piedi di tre E non viene Stare un golem è molto scemo comunque Non mi piace come si comporta Ora devo scendere E rischiare la vita In a game E niente No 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 Questo iron go No ci sta dando troppi problemi Ha rotto No ma perché poi ora mi avvicino Vedi È un pochettino Differente da noi Stubbio Ok Ok L'ho attizzato L'ho attizzato Ma ora Vabbè ora te li do No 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 Ti do io il ferro invece Sette Ok Quanti? Sette? Adesso andiamo a casa E mettiamo tutto a posto Io ho già Io ho già l'armatura Quindi vabbè Sì Io non me le ricordo Aspetta Andiamo in miniera Andiamo in miniera Publac Sì Eh in quella miniera Che abbiamo visto prima Che era molto fruttosa Un salto veloce però Perché non abbiamo tanto tempo Ma Ma Giusto per prendere altro ferro Sì Quindi qua si sale prima a casa Se lo dici tu Mi fido Andiamo Ecco Sì si sale meglio Andiamo a casa Io ho 17 torche Andiamo a casa Hai visto la caverna Facevo un po' schifo Hai detto ma chi me lo fa fare Eh Infatti è una caverna subacquea È brutta Almeno che non ci facciamo le porte E le esploriamo In quel caso sono d'accordo Però no Chi se ne frega Ma Non dico anch'io Sei arrivato prima di me Eh certo Io conosco i miei monti Ma sei un server Eh lo so Desidera Generale Non direi Baccianate Oh Eccolo qua La costa Ma intanto ho trovato carbone io Eh Carbone Lo prendo sempre Tutto Eh due Ok Io vado a farmi l'inizio Aspetta Io faccio una roba qua Ma molto semplice Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove E dieci Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Cos'è che stai facendo? Boh Un inizio di una piccola base Che non sia dentro un buco Ci sta Eh invece Dammi Dammi Il tuo I letti No un letto ce l'ho io invece Aspetta che ti vengo a dare la blust formace Dove è che sei scusa? Ah ok ti sei messo a dormire di là Sì proprio bello all'aperto faccio un campeggio Però dormi perché non sta passando? Ok Ti vengo a dare una cosa bella Vai dammi La blust formace Abbiamo tre blust formace e quattro formace No di più Più di quattro Io ho due fornaci Che metto così Siamo pieni di fornaci Questo l'abbiamo capito Esatto L'importante è che ne abbiamo Se non ne abbiamo È il ferro che mi faccia un po' di armatura Vieni qua Il mio piccone Dammi Ehm Te ne do la metà Ferro Otto Quindi abbiamo sedici È buono è buono è buono Sì ma vabbè Per il primo video trovare il ferro è Una magnitudine Vabbè ci sta Ah è della pietra Sì Perché è andata lì Dammi Dammi la pietra Dammi la pietra Ehm Ok Non si può fare più In teoria basta Non basta? No sì basta Com'è che non basta No Sì basta dai Basta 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 E basta Ma do tre blocchi di testa Tre blocchi e mi si è rotto Giusto giusto Per farne la nuova Comunque ma dobbiamo farci un inferro E non mi interessa Smanchia Ti faccio vedere io cosa vengo a fare Alla tua casa In più ci serve anche più cibo E tieni delle costolette Grazie Dobbiamo farci un accendino Così risparmiamo sul tempo Allora Ok poi faremo un'abitazione fatta per bene No ma sì dai Anzi Non metterle torce Anzi delle torce le mettiamo Ok dai per l'inizio va bene questo Sì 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 va bene così Devo andare a prendere un po' di legna perché sono un po' corto Fai delle Dele pressure plate Oh è cresciuto un albero che abbiamo Che avevo piantato io Bravo Sono fiero di te Anch'io Di te stesso Dai due pressure plate Eh dai scendete Ok Eh però questo non dipende dai ragni eh Te lo dico subito Questi si era Ma mettiamo le Come che si chiamano E poi da un lato sei totalmente scoperto Che ti entrano in casa No li spacchiamo Tanto che io sappia Ah ce ne è cresciuto non per o là No li spacchiamo tanto che io sappia No non fanno A meno che non sia un enderman Che ti si tippa dentro casa Sì però fin quando non lo guardi sei sicuro Tipo 96 quindi va bene Ok vedo che hai messo lì Una bella crafting Quanto stiamo? Cosa? Di tempo quanto stiamo? Una... 25 minuti più o meno Dai allora secondo me va bene così eh No vabbè Facciamoci il primo piccone in ferro Che hai già fatto tu probabilmente Però io no No io ce l'ho in pietra Vai Ok l'ho fatto Niente Dai secondo me va bene così Poi Vedi che basta così Cioè non è andato tanto Sì sì prossima volta Troviamo una caverna E andiamo alla ricerca dei diamanti Comunque se vi piace la serie Perché sarà una serie E non è uno spoiler Perché già lo sapevate Per favore lasciate like Iscrivetevi Attivate la campanellina Perché ci tengo io Pablo Nick E tutti i nostri amici Anche Ciccio Il fantomatico Il fantomatico L'unico è solo Vabbè Detto ciò Ci vediamo In un prossimo video Iscrivetevi al canale Attivate la campanellina Lasciate like Che mi piace Eh ma quante Blast4 ne sai Troppe troppe Fidati Eh da un pinchia Eh lo so Dai Ciao ciao